offerta della volontà umana alla regina celeste nel nome del padre del figlio dello spirito santo amen gesù ti amo con la tua volontà vieni divina volontà a pregare in me e poi offri questa preghiera a te come mia per soddisfare alle preghiere di tutti e per dare al padre la gloria che dovrebbero dargli tutte le creature mamma dolcissima eccomi innanzi ai piedi del tuo trono prostrata sono la tua piccola figlia che voglio darti tutto il mio amore filiale e come figlia tua voglio intrecciare tutti i fioretti le giaculatorie le mie promesse che tante volte ho fatto in questo mese di grazie di non fare mai la mia volontà e formando corona voglio metterla nel tuo grembo come attestato d'amore e di ringraziamento alla mamma mia ma ciò non basta voglio che la prenda fra le tue mani per segno che accetti il mio dono e al tocco delle tue dita materne me la converta in tanti soli almeno per quante volte ho cercato di fare la volontà divina nei piccoli miei atti ah sì madre regina la tua figlia vuol darti gli omaggi di luce e di soli fulgidissimi so che tu ne hai tanti di questi soli ma non sono i soli della figlia tua invece io voglio darti i miei per dirti che ti amo e per impegnarti ad amarmi mamma santa tu mi sorridi e con tutta bontà accetti il mio dono ed io ti ringrazio di cuore ma voglio dirti tante cose voglio chiudere nel tuo cuore materno le mie pene i miei timori le mie debolezze e tutto l'essere mio come il luogo di mio rifugio voglio consacrarti la mia volontà dè o mamma mia accettala fanne un trionfo della grazia ed un campo dove la divina volontà stenda il suo regno questa mia volontà a te consacrata ci renderà inseparabili e ci terrà in continui rapporti le porte del cielo non si chiuderanno per me perché avendoti consacrata la mia volontà in cambio mi darai la tua sicché o la mamma verrà a stare con la sua figlia in terra o la figlia andrà a vivere con la sua mamma in cielo o come sarò felice senti mamma carissima per fare più solenne la consacrazione della mia volontà a te chiamo la trinità sacrosanta tutti gli angeli tutti i santi ed innanzi a tutti mi protesto e con giuramento di fare solenne consacrazione della mia volontà alla mia mamma celeste e ora sovrana regina per compimento ti chiedo la tua santa benedizione per me e per tutti la tua benedizione sia la celeste rugiada che scenda sui peccatori e li converta sopra gli afflitti e li consoli scenda sopra il mondo intero e lo trasformi nel bene scenda sopra le anime purganti e smorzi il fuoco che le brucia la tua benedizione materna sia pegno di salvezza a tutte le anime amen nel nome del padre del figlio e dello spirito santo amen gesù ti amo con la tua volontà la tua benedizione mi preceda mi accompagni e mi segua perché tutto ciò che faccio porti in impronta del tuo ti benedico il signore tocchi i vostri cuori e vi doni la pace io vi saluto e vi abbraccio la vostra piccola matita del cuore grazie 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 grazie